Via Podgora, via Podgora, via Podgora, via Podgora. Galax mi piaci! Via Podgora, via Podgora. All night long! Podgora, via Podgora. Galax mi piaci! Vergognosissimo! Buongiorno, oggi è giovedì e allora fra gli amici Vincenzo Ranieri, il nostro storico e il nostro meccanico di fiducia Fabio, noi meccanico, cambia l'olio e le candele, no, Solo se sono in linea. ci sono in linea. Tagliandi, gommista, guardate, faccio pubblicità, gommista, tagliandi, gommista, pulisce anche fa tutto, esperienza, frizione, tutto, lo trovate a Viale Tricesimo 258. 258, praticamente dove noi siamo adesso, dietro lì, Faracca F2, ecco. Grazie Sergio. Ecco, no, grazie. Ecco, c'è Romana che non è né di Roma né rumena, ma è ceca. Eccola qua, avete visto anche la lingua un po' perché ancora deve andare in bagno. Comunque, mi provocate. Allora, Ranieri parlava, abbiamo visto che c'erano, vedi l'articolo, fuori di sopra hanno fatto la foto che hanno visto dei lupi. Allora io gli faccio, ma che siano lupi veramente? Sì, lupi veramente. E lì parte la barzellettina di Ranieri, che ve la racconto io. Che la maestra dice: bambini, domani dovete parlarmi di tutti i versi degli animali. Allora arriva Robertina: sì, guarda, io il verso dell'animale lo so fare, quello dell'uccellino, e fa brava. Tu e io quello della mucca, tu Fabio e quello è. Pierino sempre così, ecco la mano in alto, anch'io. Sì, un momentino Pierino, quando tocca a te, così con la... Sì, e tu cosa sai? Ah, io conosco il verso del lupo. Dai, no, il lupo è una roba un po' rara. No, ma come fa? Ma come fai a conoscere il verso del lupo? Ma è facile, perché io quando per sentire il verso del lupo chiedo a mio nonno: nonno, gli faccio una domanda, nonno, da quanto è che non fai l'amore con la nonna? E lui, questo è il verso del lupo. Grazie Ranieri, un saluto velocissimo. Ci vediamo domani, addio piacendo, Sabrina, eccola là. Ciao. Via Podgora, via Podgora, via Podgora, via Podgora. Galax mi piaci! Via Podgora, via Podgora. All night long! Podgora, via Podgora. Galax mi piaci! Vergognosissimo!